Ciao, sono Michele Cattaneo, mi occupo di fotografia professionale da oltre 10 anni. Lavoro prevalentemente in location esterne, lontano dagli studi e spesso in condizioni difficili. Oggi sono in questa meravigliosa location nelle vicinanze del lago di Garda per testare Godox AD 1200 Pro, un flash rivolto ai fotografi professionisti e fotoamatori evoluti in cerca di un prodotto versatile e potente. Il kit è composto da un trolley zaino contenente il generatore, la testa flash, il riflettore standard, la batteria al litio e il relativo caricabatterie. Il generatore da 1200 watt è piccolo e compatto, il suo peso è inferiore a 6 kg, batteria inclusa. Per la costruzione è stato utilizzato alluminio per tutto il telaio e per la parte esterna, gomma speciale anti-urto per l'estremità. La batteria in dotazione è in grado di effettuare più di 500 scatti alla massima potenza. Vediamo ora insieme tutte le funzionalità disponibili. Il pannello principale è costituito dalla parte di controllo con i relativi tasti funzione situati sotto il display. Il rimanente integra tutte le porte di connessione, tra cui troviamo il connettore standard sync da 3,5 mm, la porta USB Type-C per l'aggiornamento firmware, il sensore di luce e il socket di collegamento torcia. Accendiamo l'unità e attraverso il tasto Mod selezioniamo la modalità che ci interessa utilizzare tra manuale, multistrobe e TTL. La funzione HSS è disponibile in manuale e TTL. Abbiamo a disposizione ben 81 step di regolazione. Partiamo da piena potenza per arrivare a un 256esimo. La durata del lampo flash va da un 10.860esimo a un 220esimo di secondo, a seconda della potenza utilizzata. Questi dati sono misurati a T01. Analizziamo ora il menu del generatore. La prima funzione disponibile è quella riferita alla stabilità colore. Attivandola è possibile passare da più o meno 200 Kelvin a più o meno 75 Kelvin su tutto l'arco di potenza. Questa funzione è attivabile solo in modalità manuale. Le successive sono l'attivazione del flash tramite servocellula, la modalità di funzionamento della lampada pilota, la selezione del tempo di power off del generatore, il tempo di spegnimento del display, il ritardo di sincronizzazione flash, units e alt utili per l'utilizzo di gruppi di flash, la regolazione del contrasto del display del generatore, l'identificazione digitale ID, gli step di regolazione potenza in frazioni o unità, la possibilità di resettare tutti i parametri ed infine il conteggio totale del numero di azionamenti flash effettuati. Il generatore è dotato di 32 canali di ricetrasmissione alla frequenza di 2,4 GHz e di ben 5 gruppi di lavoro. La portata radio si aggira intorno ai 100 metri in spazio aperto. Per quanto riguarda la testa flash, abbiamo una costruzione molto robusta, con aggancio a stativo completamente in metallo, ben fatto e curato nei minimi dettagli. Il cavo di collegamento al generatore è di lunghezza pari a 3 metri. Sganciando la parabola troviamo un basamento in metallo che ospita la lampada a scarica e il LED da 40 watt, utilizzabile come luce pilota. La ventola interna garantisce sempre la corretta reazione del corpo, considerando la notevole potenza erogata. Presente anche il bulbo in vetro di protezione. Il trolley è ben realizzato, i materiali sono resistenti allo strappo con cerniere di dimensioni generose. La tasca superiore può contenere un PC portatile con tutti gli accessori necessari. Internamente sono presenti tutti gli elementi del kit ben sistemati, ma all'occorrenza è possibile gestire lo spazio in modo diverso, utilizzando gli appositi separatori in dotazione. Non manca la copertura antipioggia, indispensabile per proteggere l'attrezzatura dagli agenti atmosferici. In caso di necessità, il trolley si può trasformare in zaino agganciando le comode bretelle.
Per questa sessione fotografica ho deciso di utilizzare il parabolico Godox QRP 120 con questa particolare struttura metallica che mi permette di posizionare la torcia flash internamente. In questo modo otterremo una luce molto più diffusa e omogenea sul nostro soggetto. Collegata la testa flash al generatore, accendiamo l'unità, verifichiamo che le due ventole, sia quella del generatore che quella della testa, siano attive, verifichiamo inoltre lo stato della batteria e siamo pronti per scattare. Monto sulla slitta della macchina il trasmettitore radio Godox X2T, blocco e accendo. Imposto come prima cosa il canale di trasmissione e il gruppo, verificando che siano gli stessi riportati sul display del generatore. Premiamo il tasto lampo, vedete, in questo caso il flash parte, quindi vuol dire che è perfettamente sincronizzato. Andremo poi a selezionare la modalità di funzionamento, manuale o TTL, a seconda del tipo di funzionalità che vogliamo attivare. In queste situazioni è molto importante scattare in tecnica cablata per verificare immediatamente il risultato delle immagini realizzate. Personalmente utilizzo da oltre 10 anni il software Capture One Pro di Phase One che mi permette di vedere in tempo reale il lavoro eseguito.